Questo è lo studio del poeta Montanaru, lasciato esattamente come lui voleva. È tutto originale, qui c'è una libreria pazzesca che vanta diverse prime edizioni, alcune di esse autografate dagli autori, e bisogna pensare quanto dovesse essere complicato all'epoca possedere un libro qui ad Esola. Questa è una libreria vastissima che vanta i classici russi, la letteratura francese, la letteratura latina, tutto racchiuso in una piccola casa di un piccolo paesino del Gennargentu. E in questa casa, oltre questi libri, a questo bellissimo studio, era anche il cenacolo degli artisti e dei letterati che venivano dalla Sardegna, ma anche dal continente, per il poeta. Lui diventa famoso a livello nazionale dopo aver vinto un premio, che è questo qui. Lui vince il primo premio per la poesia dialettale in Italia. E in questo premio conosce Pascarella, conosce Ungaretti, Montale, e con loro continua ad avere una corrispondenza. E quindi Montanaru, da un paesino del Gennargentu, si ritrova tra i più grandi poeti e letterati italiani. E questa stanza, diciamo, che racchiude un po' la sua vita e la vita dei suoi familiari. Ci sono tantissime cose, che ogni oggetto in questa stanza ha una storia grandissima. Per esempio le lettere di Badoglio a suo padre. Suo padre, che è quell'uomo lì, con la barba, ha una storia assurda. Lui lo chiamano a fare la guerra per l'unità d'Italia quando Montanaru era piccolo, e lui non ci vuole andare, quindi cosa decide di fare? Si fa latitante. Alla fine, dopo vario tempo, viene acciuffato dalle truppe e portato in Italia a fare la guerra. E cosa succede? Fa la guerra e a quanto pare la fa molto bene, perché diventa eroe d'Italia, e quindi c'è la lettera di Badoglio che si congratula con il padre di Montanaru perché è diventato un eroe italiano, è proprio a Roma, è inserito tra gli eroi dell'Unità d'Italia. Quindi è una famiglia eccezionale e ogni cosa in questa stanza lo rappresenta. La idea pesata non si può dire, profilare che sempre tutto dire, senza basare, senza suonerie, imbenugiata sopra su giannile, e non ridia mai, qualche orta cantaria, ma fidi tristos cantos, med antigos, pianos de piantos, o antiticos fin, de gente morta. No hay apparentes e nessuno li fa d'imperio, soffoco, e la idea continua in corso luogo doloroso, filende, prodonzuno che gli daria che l'alzo polo tanto di filonzo, e isa filaiada, cosa manos venosas, e giochiada in so socios terribile pianto, e uno lutto dei seculos in fronte. Non tenia parentes né amigo, fidalta, niega e trista, che antico ilige solitario del monte. A chi fidi? Non lo potrei schire, né mai mi sopposto a dinandare, la giovania sattia a defilare, e forse sfisattia di patire. Una die piusa su giannile non vessei, serrata fissa porta, sattia defilare si fi morta, filende, senza fuoco in suffluire. Custas sono sas últimas canzones, ed eu, amados frates, mi dispero, che soldado che anda ad incongede, en de fronti divisas e gallones, mindando che operaggio che ha servito sa zoronata fino a s'ultim'ora, e chi queria tribagliare ancora, printe sagata, chi non ha finito. Custo de cominciare e non cumprire, est una vena desumanistata, de orgullo, su capo cominciato, non lo vota sul solito finire. Non tocca sempre, su seminatore, a messare sa terra lavorata, ma de s'opera santa preparata, resta sempre s'ammento e sonore.
ovunque, in mezzo a duras penas e pattimento di ogni manera, in questa vita mia passizzera, se mi adatto con manos pienas. Ninna nanna, pizzino, ninna nanna, ti le canto duro duro, dormi pizzino, dormi di sicuro, Cassugani legato a Pinsagianna, Babbo de pena di spiego, canta il pieno sorrio di trigo, ma tu dormi come il luogo abrigo, con cara tonda e animo sereno, si mara un penso spavento su sonno, tu non timas, ne piancas mai, cambio ti schidas non mai, ne devi contos de nonna e de nonno. Ho un capito da comprare, con sedda bella e con freno de oro, desandare in candura e logudoro, e tutta tie devi invidiare. Ti ponza cotto sono con fusile, e dos cames di peso procazza, cames de fonne, cames de arrazza, pro ti faghi difesa in su cuile. E poi ti regalo il beghe schento e una tanca tutto fiorita, una este de panno colorita e t'accompagno finza gennargento, dai nie ed espide questa terra sardignola, chi amo ed esamare, s'allineas lontanas di su mare, si splendore lughette d'ogni serra. Poi ti do una fortuna manna, pro chi mai sa vita appas dolore, dalla che mi sculti su signore, ninna nanna pizzino, ninna nanna. Est una notte luna, egutas lunas de aton suggiare, che canto tu e tacciare, alla idere andare, y speras nuovamente in sa fortuna. Mi ho tanto, tutto sa die, padia sa terra, in sa serra, tra solfenos seccados, vestida de antiquissimo bianco. Ma ecco in su sereno avanzare sa notte, giaro che lo risplendere e che velo dei sposa sa luna, vestite biancore onzi del reno. Ninna nanna, pizzino ninna nanna, ti leo in coa e canto a duro duro. Dormi pizzino, dormi di sicuro, caso cane legato a Pinsaianna. Uno gattito tappa comprare, con sedda bella e con freno de oro, desandare in gaddura e logo d'oro, e tutta a tie den invidiare. Ninna nanna, ninna nanna, ti ponza coddu, zocca con fosile, e duo scanesti peso pro cazza. Canes de fonne, canes de arrazza, pro di vagher difesa in su goile, e pusti ti regalo il becche schento e una tanca tutto viorida, una este de panno colorida, e t'accompagno finza gennargento.
esta terra de Sardigna, que amo y desamare, esas líneas lontanas de su mare, si splendore lucente d'ogni serra, e poi ti do una fortuna manna, roghi mai in sa vida paz dolore, alla che eres mi sculte su signore, ninna nanna, pizzino, ninna nanna. Cantonata, est una notte istedata, est una notte istedata. S'amore lontano, chi m'ammenta questo sono, e chi è questo regione, antico, dolce, galano, vestiti dai Campidano, fa la data e il locutoro, noisco, intanto su coro, ascolta da sa serenata, sul monte su noi sposados, fa la da bianca si dia, e pare questa armonia, bogues de amores pasados, de goros sconfortados, in troppo mala fortuna, chi dimandano nessuna, die felice passata. E stasera un organito sono d'insa cantonata, est una notte istedata, est una notte istedata. Cantana forse sdevolana, da bellezza divina, una povera ighina, mesuezza e pagusana, chissà pure a sa ventana, sa c'era pro ascoltare, noi spro innamorare, ma ascolta da incantata, ascolta da sa serenata. In una terra stagione canta e improvvisa pure, a facca e su muro, sutta su e su balcone, calchi festosa cantone, calchi molto fentomato, ma tutto gusto è passato, ne te ne più storrata. Di stasera un organito suona d'insa cantonata.
passo su sol de una ia generosa e ospitale, a sosi strando suave. E fizos tuos pienos de energia, ir camino ogni parte sorbalando. Cari cordeli diversa, asale calzia, e canno intrani d'unità stranza, i soli stramana, sostanze. I sorris chi è compora tru gazetta seris, chi è compora tru gazetta seris. Gazetta series, chi è comprato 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 Gazetta che